Voto 10 a Ginetto Hamilton, ha vinto vincendo e ha una fidanzata. Da podio fisso, primo campione del mondo con gli orecchini, alla faccia di Niki Lauda che li odia. Voto 9 a Maldonado, l'unico a rompere musi, macchine e sospensioni, proprie e altrui. Dai Pastor, pensaci tu, che siamo in una valle di lacrime. Voto 8 a Nico Rosberg, ha sognato, si è svegliato di colpo nella notte di Abu Dhabi, ci vuole il fisico, anche nella sconfitta, e lui, dopo aver mostrato i muscoli, ha mostrato l'aplomb del signore, bravo. Voto 7 a Felipe Massa, che è risorto, come quello là, non so se mi spiego. Doveva sparire nella foresta amazzonica, ha ballato il samba, persino nel deserto. A Daniel Ricciardo, che ride prendendo a calci Vettel, da un annetto, 3 vittorie, per spezzare le 3 punte della stella Mercedes. E poi a Bottas, che sorride e basta. Perché se ride si spezza in 2. Voto 6 a Jenson Button, che non fa una piega anche quando lo piegano e lo mettono in naftalina. A Fernando Alonso, che fa finta di amare la Ferrari anche se la Ferrari lo manda in bestia da anni 5. Voto 5 a Sebastian il biondo, l'annata è da 0, il curriculum da 10, quindi siamo in media. Tagliatelle e tortellini come ricostituenti per uno che vive in Svizzera, una botta di vita. Voto 4 alla Ferrari, viaggiare non viaggia. Invece di un traguardo, taglia di tutto. Motoristi, manager, presidenti. Per fortuna arriva Natale quando tutti diventano buoni, anche a costo di beccare in dono un sacco di carbone. Voto 3 a Kimi Raikkonen, è partito da alcuni mesi per un viaggio di piacere tra l'Australia e gli Emirati. Non è ancora tornato. Una cartolina? Ma che, niente. Allertare la polizia, per carità. Voto 2 alla compagna di Raikkonen, giura di aspettare un figlio da Kimi, ma non sa dire nemmeno lei quando e dove ha incontrato il futuro padre. Voto 1 alle Power Unit, funzionano. Come? Non sa dirlo nemmeno Toto Wolff, che di solito ha una parola per tutti. Voto 0 a chi prende tutto troppo sul serio. Quasi tutti in Formula 1. Trattandosi di ricchi e famosi, non si capisce perché ridano così poco. Mamma mia.